sono tantissime persone, tantissimi cristiani che rigettano la dottrina della Trinità per vari motivi. Ci sono quelli che la rigettano perché l'insegna la Chiesa Cattolica Romana, oppure perché nelle religioni orientali si parla anche di Trinità. Però di quale Trinità si tratta? Ci sono anche un altro gruppo di persone che rigettano quella dottrina solo perché nella Bibbia non c'è la parola Trinità. Allora cosa diremmo delle parole come la Bibbia? La Bibbia stessa, la parola Bibbia non si trova nella Bibbia. La parola millennio non si trova nella Bibbia, però è per spiegare un concetto preciso. Allora cos'è la Trinità? Perché Trinità? A me piace molto la serva del Signore quando le dice nel suo libro Spiritual Gift, volume 1, lei parlando della Trinità dice il trio celeste. E come abbiamo visto in altri studi, la più grande definizione di Dio nella Bibbia si trova in 1 Giovanni 4, 8 e versetto 16. Dio è amore. In questa definizione, fratelli e sorelle, c'è tutto. Dio è amore. Anche prima di creare tutto, prima di creare il mondo in cui esistiamo, prima di creare i mondi celesti, l'universo, Dio è già amore nella sua essenza. Perché non vedremo mai nella Bibbia dire di Dio che è amorevole, ma che è amore, che è fedeltà, però che è fedele, che è misericordioso, che è misericordia, però che è misericordioso. Però quando arriviamo sull'amore, si dice che Dio è proprio l'amore, è l'essenza dell'amore. E visto che l'amore in 1 Corinzi 13, versetto 5, è scritto che non cerca il suo interesse. Quindi Dio non cerca il proprio interesse. Prima di creare tutto, Dio è già amore. E se Dio prima di creare tutto non cerca il proprio interesse, di chi cerca l'interesse? Ci doveva essere qualcun altro per beneficiare di quell'amore. E per quello che Dio, in questa definizione di Dio è amore, si trova tutta la risposta. Perché se diciamo che Dio prima di creare tutto è uno singolo, non si può amare se stesso, perché se si ama se stesso non è più amore, perché la radice del piano della salvezza, la radice della legge che sostiene l'universo è in questa definizione: Dio è amore. L'amore che non cerca il proprio interesse è la base dell'universo, fratelli e sorelle. Quindi Dio non cerca il proprio interesse. Di chi cercava l'interesse? Abbiamo una risposta in Giovanni 17, versetto 5, quando Gesù dice: Padre, glorificami della gloria che avevo preso di te prima che il mondo esistesse. Quindi prima che il mondo esistesse, Dio è già amore e Gesù già beneficiava di quell'amore. Dio non si può amare se stesso. E sappiamo che chi si ama se stesso, abbiamo un esempio nella Bibbia, in Isaia 14, versetto 12. Lucifero, qual è stata la causa della sua caduta? Perché il suo amore era centrato su se stesso. Però Dio non cerca il proprio interesse. Gesù già beneficiava di quell'amore. E c'è un altro versetto che ci fa anche riflettere, parlando dello Spirito Santo. In 1 Corinzi 2, versetto 10, si dice dello Spirito Santo che scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. Chi può scrutare ogni cosa, anche le profondità di Dio, se non ha una natura divina, se non è divino? Poniamoci delle buone domande, fratelli e sorelle. Dio è amore e quel spirito, lo spirito di Dio, lo Spirito Santo,
In Ebrei 9, versetto 14 si dice dello Spirito Santo che è eterno. Gesù Cristo è Dio. Lo Spirito Santo è anche Dio. Allora, come fare per poter credere in un unico Dio e conservando sempre la nozione di monoteismo? Perché non parliamo di tre dei, parliamo di un solo Dio. Come adorare un unico Dio senza essere politeista, conservando sempre la nozione di monoteismo? Per quanto riguarda questa domanda, avremo la risposta nella prossima puntata. Dio è amore. E con questo che vi auguro una buona giornata in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Amen.